La storia del Festival di Sanremo diventa un musical che ha debuttato a Milano. Vincenzo Mollica. Prima o poi doveva accadere ed è accaduto. Il Festival di Sanremo è diventato finalmente un musical. Tante storie, tante canzoni, tanti successi. A partire da Nel Blu dipinto di blu di Domenico Modugno, meglio conosciuta come Volare, che ha conquistato il mondo. Ad inventarsi questo musical che ha debuttato al Teatro Nuovo di Milano sono stati Isabella Biffi, Simone De Pasquale in arte Depsa e Walter Vacchino, proprietario del Teatro Ariston. Titolo Sanremo Musical ed è la storia di 8 ragazzi che vengono selezionati proprio per fare un musical sul Festival di Sanremo. E in questo gioco di specchi tra realtà e finzione scorrono tanti artisti, ma soprattutto tante belle canzoni.